Ma quindi cosa è che ci vediamo di te? Gliacca Eh? Gliacca Così è altro di tutto No Sarà Così in geno Forse sì Forse sì Ragazzi abbiamo una pista che neanche a Capodanno ci ha No Ragazzi andiamo avanti Sì vai Sì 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 No No Ma che parola Non è mica un freggio Ma saperemo su uno di voi già Adesso Ma avremmeno detto che era Io Io Mi ricordo Mi ricordo pienamente Voglio una vita Mai riparata Di quelle vite fatte così Voglio una vita Che se ne frega Che se ne frega di tutto Sì Voglio una vita Che non vai tardi Di quelle che non dormi Sì Fatti di vita Sì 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 Voglio una vita Di quelle che non si sanno Nonostante tu mi abbia voluto dire due volte No ma è come lo sguardo Poi ci troveremo Come di stare A bere del whisky A bere del whisky A bere del whisky Sì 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 Sì